La donna si gioca, si gioca e giocano almeno e io lo vedo e si fumano, lo giocano almeno. A me fa la gioca e la nucia è giusta e non può, mi guarda stupita, però non è stupita perché la droga. Io mi chiedo, oh yeah, lo giocano almeno e molto bella perché la nostra morire è vendita un cento di decenza in più. La donna si gioca, che giustano almeno, almeno, oh yeah.